All'alba del giorno dopo partii per la città. Avevo una valigia più grossa delle altre volte. Il treno partì, era un po' in ritardo. Ebbi il tempo per riconoscere e chiamare per nome i monti alti, uno per uno. Poi il treno fischiò, annunciando la partenza. Mi tornò in mente una frase di Baruch, il giorno che Feffelli era stato eletto sindaco e tutti erano mogi. C'è gente che dice che vuole lottare e poi confonde il fischio d'inizio della partita con quello dell'ultimo minuto e va a casa. Guardai fuori dal finestrino. Il paese era avvolto nella nebbia della mattina. Il sole cominciava a illuminarlo. Immaginai chi si stava svegliando, chi lavorava già, chi dormiva ancora e chi indugiava nel letto. A metà, tra i colori dei sogni e la luce che entrava dalla finestra. Chiusi gli occhi. E c'entrò il fiume.